Ciao ragazzi e bentornati sul canale. Oggi ho deciso per l'ennesima volta di risalire la Vallalba. Sono partito da Pradis e ho seguito la strada fino ad arrivare ad un parcheggio. Da qui in poi non è più possibile proseguire in auto. Io sono andato per il sentiero che è alla destra del parcheggio. Questo sentiero è un bel mangiabevi e permette di saltare una risalita che fa la strada per arrivare al rifugio Walt. Arrivati al rifugio Walt non mi sono proprio fermato, ho fatto solo un veloce video e ho proseguito per la strada fino ad arrivare all'ospedale militare Walt. Una piccola curiosità: prima dello scoppio della prima guerra mondiale, all'inizio del 1900, c'era un accordo tra l'impero austro-ungarico, quello tedesco e quello italiano di avere solo un tot numero di soldati lungo il confine. L'Italia, per ovviare a questo, ha iniziato a disseminare questi ospedali nelle zone più remote delle montagne, così da poter trovare un escamotage e ammassare truppe lungo il confine. Inizia la parte più dura della risalita della Vallalba e si imbocca questo sentiero che un po' si pedala, un po' si spinge e un po' si deve portare la bicicletta. Ora sono all'apice del mio giro, Monte Walt, 1737 metri. C'è giù del Sieur. Adesso vado nel pensatoio per una meritata pausa. Molto. Pausa finita, partiamo.